Una follia pensare di indire le elezioni amministrative in autunno, quando si prevede un ritorno del Covid-19. Lo ha detto senza mezzi termini il presidente del Veneto Luca Zaia nel corso del quotidiano Punto Stampa, augurandosi che le si convochi il prima possibile e che lo stesso ministro della Salute Speranza intervenga in caso su questo tema. Farle in autunno vuol dire non prendere in seria considerazione che ci sarà comunque una recrudescenza del coronavirus. Rischiamo di non farle più. Cioè, bisogna comunque star fuori dalla fase autunnale, perché se arriva presto, e sappiamo che le previsioni sono che comunque ci sarà un ritorno, perché poi pian piano negli anni sarà la nostra influenza. Trovo sbagliatissimo pensare a una sessione autunnale o addirittura invernale. Zaia, che ha commentato l'iniezione di risorse prevista dal governo a favore delle aziende parlando di provvedimento importante al quale però suggerisce di inserire una postilla. Bene aiutare le aziende, però bisogna inserire una clausola obbligatoria, cioè bisogna che paghino i conti. Guardate che il vero problema di questo 2 mesi ormai è che tutti avanzano soldi da tutti. Cioè non è che puoi far ripartire un'economia così. E allora se il finanziamento è legato al fatto che devi essere diligente e rispettoso nei pagamenti, se no ti viene revocato il finanziamento, ha un senso. Ma c'è anche il rischio se no di andare a dar soldi a qualcuno che poi non paghi i conti. Presidente che fa il tifo per la riapertura delle aziende, ma definisce un boomerang a livello sanitario sfruttare il silenzio assenso, senza l'avallo della comunità scientifica. Torna poi sugli ospedali Zaia, ribadendo quanto già annunciato ieri. Vi dico già che noi non disarmeremo le terapie intensive. Ma molto nella riorganizzazione del dopo emergenza, dice, cambierà in tutte le strutture sanitarie. Quanto ai numeri, il governatore commenta così i 297 ricoverati in terapia intensiva. Onestamente è da un pezzo che non vedevo sto numero. Avessi andati sotto i 300. Quello dei contagi continua a salire, ma si spiega con lo smaltimento dei tamponi eseguiti e ancora in attesa di esito diverse migliaia. Adesso speriamo di andare a regime, cioè non è colpa di nessuno, è il mondo che va così. Se avessimo tamponi e avessimo fisicamente il tampone e reagenti, andremmo spediti a 100 all'ora, il problema è che i reagenti non ce li abbiamo. La Regione ha investito su nuovi macchinari nel corso dell'emergenza e di oggi il completamento delle installazioni in azienda ospedaliera di Padova di una nuova macchina di fabbricazione olandese che garantisce 9.600 tamponi al giorno, eseguendo in 15 minuti quello che la macchina precedente effettuava in 2 ore.